Musica Musica Lascialo a me! Sangue per la mia spada! Assaggia la mia ascia! Se ne occupo io! Tutti pronti! Lascialo a me! Se ne occupo io! Sangue per la mia spada! Lascialo a me! Amazon è pronto! Tutti pronti! Soprattutto io? Sì! Ottima scelta! Seguite! Sicuro? Forse! Per Rondra! Amazon è pronto! Seguitemi! Cadrà in puro! Forse! Cadrà in puro! Ce ne ho più voluto! Tutti pronti! Vendichiamo Purcum! Amazone pronte! Da fine! Tutti pronti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Lascialo a me. Proprio io? Sì! Me ne occupo io. Tutti pronti? Sangue per la mia spada! Vedi la mia parola per la barba di Angrosh! Eccomi! Tutti pronti! Lascialo a me! Attaccati! Dì la mia parola! Lascialo a me! Sì! Me ne occupo io! Seguitemi! Sì! Eccomi! Me ne occupo io! Lascialo a me! Sì! Sì! Me ne occupo io! Sì! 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 Me ne occupo io! Amazzone pronti! Sì! No! Sì! Sì! Alla sera, che Grazie a tutti. Ciertamente. Non vedo più i libri su di scappare. Non vedo più. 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 Non vedo più.